Musica Tutti lo conoscete e ne apprezzate da sempre l'onestà, la rettitudine, l'amore di Padre! Vi dico solo, vi dico solo, ascoltatelo! Dalla sua bocca uscirà la fuga e sonda verità! Con cittadini, amici, fratelli, paesani, compaesani italiani, al di qua e al di là del mare, vicini e lontani. In questo momento cruciale per la vita del nostro paese, bisogna separare il bene dal male, il vero dal falso. Se io mi dicessi che una volta letto, fare costruire scuole, strade, acquedotti, case, case, Voi mi credereste? Sì! E se io mi dicessi che questi signori sono persone onorevoli, degne di freggiarsi di quest'appellativo parlamentare e che dovranno i vostri voti per il bene del paese, voi mi credereste? Sì! E allora sapete cosa vi dico? che siete degli incerui, dei fessaggiotti, dei deficienti, degli incoscienti, perché io una volta letto, un cacchio, dico cacchio! Well, everybody said about the bird.